fate schifo eroi ci sentono non mi vergognate bastardi andate a fendere i lati bastardi vergognatevi come i vostri politici fascistoni oh Nicoletta ciao Nicoletta vi dovete vergognare fate vomitare ciao Nicoletta hai fatto il colpo della vita ma vi rendete conto di quello che state facendo grazie grazie grazie